Ecco come si distrugge un albero secolare. Gli abbattimenti, perché più di un albero è stato tagliato, sono avvenuti nella giornata di sabato lungo la passeggiata di Sant'Angelo, in pieno Parco del Sile. Ad effettuarli l'ente parco, qui rappresentato dalla nuova direttrice. Incolumità dei cittadini e residenti la motivazione, che ha acceso ruspe e motoseghe, ma anche la sorpresa per un intervento quasi di nascosto, oltre che l'indignazione dei trevigiani in passeggiata o che qui vivono da sempre. A questo si è sostituita la protesta e la denuncia alla Polizia Municipale, ma anche una telefonata ad Antenna 3. L'abbattimento degli alberi che sono sanissimi lungo il Parco del Sile solo perché si sono inventati di dire che erano pericolosi. La potatura non esiste, l'incuria è assoluta, hanno distrutto un patrimonio di 100 anni. Certo, con la previsione quasi settimanale di venti forti, alberi così alti e con una chioma così ampia che fa vela sono sicuramente a rischio schianto. Ma forse si poteva risolvere in un alleggerimento dei rami anziché nel drastico abbattimento che ha cancellato in un attimo un secolo di vita. Io sono nato qui 60 anni fa per mia sfortuna e questi erano già esistenti. Senta, però quello alle sue spalle per il momento è ancora in piedi? Sì, perché abbiamo salvato, se no sarebbe battuto visto perché l'abbattimento. Ora hanno detto uno solo perché non hanno né carte dell'agronomo, non hanno solo l'emergenza. Già, perché seppur triste, questa storia ha anche un lato meno grigio. Questo albero al momento, e grazie alle proteste, è stato risparmiato. Stando alle disposizioni, l'area in questo fine settimana sarà interdetta al passaggio e poi lunedì la direttrice si presenterà con l'agronomo che avrà diritto di vita o di morte su quest'altro albero. Ma non saranno soli, perché il tam tam sui social ha già allertato cittadini sensibili al verde e associazioni ambientaliste. E c'è già chi minaccia di legarsi al tronco pur di salvare l'albero superstite. Facciamo venire le ragazze dal nord per parlare di verde, di natura, di ossigeno, e qua che l'abbiamo lo distruggono.